E' da tanto che fate queste cose. Non è che voglio fare poliziotto, però mi piacerebbe sapere chi siete, da dove venite. Adoni, ma invece di cazzate, perché non ce la canti la canzone? Sì, adesso secondo te mi metto a cantare. E dai Adoni, famo... com'è quella? Cuore matto. Dai, ti faccio l'accompagnamento del basso. Tu lo faccio io, Adoni, mi canti? Dai, glielo va. Vai, la Adoni, che c'è? Ti ricordi le parole? Ma che sei matto? Qua ce sentono. Ma chi ce sento? Vedi che sta casa è in castello. Vai, Adoni! Non scherziamo. Canta, Adoni. Canta. Ma quello che ti dico non ti succede niente. Dammi questa mano. Dietro la schiena, forza. Ma è tornato ancora quel cantante? Ha avuto il coraggio di rimettere i piedi in questa casa. Adoni, se siamo capiti. Mi devi far pure il basso. Adoni, non me delude. Vai, Adoni. Tu, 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 tu. Vai, Adoni! Tu, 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 un cuore matto che ti seguo ancora. Tu, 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 tu. E giorno e notte pensa solo a te. Tu, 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 tu. E non riesco a fargli mai capire tu, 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 tu che tu vuoi bene a un'altra e non a me. Ma che fai, Alito, eh? Mestoni. E vorrei vedere a te cantare con una pistola puntata in faccia.